In porta, Fiuza con un completo giallo, attenzione subito Misel che prova la conclusione, in porta a Carducci, Brunelli, Brunelli, palla lunga, a cercare Grasso, la conclusione di Grasso, De Viafiori, Salas, Cabeza, palo clamoroso di Cabeza, attenzione Cabeza, due contro uno, due contro uno, Cabeza, incredibile, Cabeza si divora un'occasionissima, Salas uno contro uno con Zonta, attenzione a Salas, se ne va, Salas, Salas, la conclusione di Salas, il numero uno del Salas, attenzione a Brunelli, intanto conclusione ancora una volta e c'è il gol del Salas con Sirina, Misel, la palla rimane lì, attenzione tre contro due del Salas con Sirina, attenzione, 2-0 Brunelli, Brunelli, due, palla lunga, intanto di Fiora, cercare Cabeza, la palla non arriva, ci prova Brunelli, 3-0 di Brunelli, la mette nel 7, Misel ancora per Tiago Lemos, la palla per Misel, Misel ancora la palla in mezzo, il gol di Misel, il gol di Misel, Tiago Lemos la palla è lunga ancora per Cabeza, difende palla, si gira, Cabeza, incredibile, Brunelli, attenzione la conclusione di Brunelli, Parata di Fiora, la palla è lunga, cercare Cabeza che prende palla, Misel, gol, è il gol di Misel, Donin, Donin ancora, Donin, ruba palla a Brunelli, e c'è il gol, c'è il gol, Mascherona intanto al calcio d'angolo, attenzione a Cabeza, affrontato da Brunelli, scarica per Misel, la conclusione, incredibile, incredibile conclusione di Misel. Volonino, attenzione a Salas, Salas la palla è dentro, conclusione alle stelle, da parte di Stigliano, Salas che viene spintonato, Salas, Salas la conclusione, intervento clamoroso su questo tiro di Galan, Donadoni, Donadoni in mezzo, la palla clamorosa di Donadoni per Misel che non aggancia, Paratona di Fiora adesso, su questa conclusione, a parte di Abdalla, per Cabeza che se ne va, Cabeza, Cabeza, no, incredibile, incredibile Cabeza cosa si è divorato, Misel per Cabeza, attaccato ancora Salas, Salas la conclusione, di Pogba, Cabeza attenzione, di un soffio fuori, 9 secondi, 8 secondi, Salas, Salas, conclusione di Salas, Fiuza, conclusione, gol di Salas, gol di Salas, gol di Salas, 5 centesimi di secondo, la partita finita.